Sarai un bellissimo disastro, la commovente lettera di Aurora Ramazzotti al figlio nascituro, forse non ricorderò più cosa sarà stata la mia vita senza di te, Aurora Ramazzotti dedica un pensiero al bambino che porta in grembo all'inizio del nuovo anno. Una lettera toccante, firmata dalla figlia di Michelle Unzichere ed Eros Ramazzotti, indirizzata al nascituro atteso in primavera. Lo spunto le arriva da una frase sentita pronunciare un sacco di volte, tu neanche eri nata. Prima della gravidanza non aveva mai dato troppa importanza a queste parole, ora si è accorta di quanto la nascita di un figlio segni un cambiamento enorme nella vita di un adulto. Mi accorgo che l'orologio scorre inarrestabile verso lo scadere del mio tempo, prima, e che frettoloso si avvicina il momento, dopo, di te, scrive Aurora.